Benvenuti a tutti amici. Spero che tutto vada bene. Per non perdere questi contenuti, iscriviti al nostro canale e resta sintonizzato. Gianni Amman, che ha lasciato la Turchia e si è stabilito in Italia, continua lì la sua vita e la sua carriera. C'è un enorme divario tra il comportamento del famoso attore, che crea qualcosa di diverso ogni volta che viene in Turchia, e il suo comportamento all'estero. La distribuzione di fiori da parte di Gianni Amman in un programma televisivo non è stata considerata affatto sincera. Attira l'attenzione sulla differenza tra il comportamento di Gianni Amman in Turchia e all'estero. Gianni Amman, un nome molto seguito dai media in Turchia e che attira grande attenzione ogni volta che lo visita, sembra creare un'immagine diversa nel suo paese. Tuttavia, quando si stabilisce in Italia e vive lì, può concentrarsi sulla propria carriera e vivere una vita più tranquilla, lontano dagli occhi dei media. Il commento su di lui che distribuisce fiori può forse riflettere una mancanza di sincerità o un senso di artificiosità. Considerando l'immagine creata dai media in Turchia, è possibile avere la percezione che il comportamento di Gianni Aman sia innaturale o artificiale. Tuttavia, ciò potrebbe non riflettere sempre la realtà. Forse a causa della popolarità di Gianni Aman e dell'attenzione dei media in Turchia, si può pensare che abbia sentito più pressione su alcune delle sue azioni e quindi si sia allontanato dalla naturalezza. In sintesi. La differenza tra il comportamento di Gianni Aman in Turchia e all'estero può dipendere sia dai diversi approcci dei media sia dal modo in cui Gianni Aman stesso viene percepito in ambienti diversi. Queste interpretazioni sono spesso basate su preferenze personali, differenze culturali e percezioni e potrebbero essere necessari maggiori dettagli per effettuare una valutazione definitiva. Gianni Amman, che abbiamo visto per la prima volta sullo schermo con il personaggio Bedir nella serie TV con No Liesler, è diventato famoso nella serie TV Inad Nask. L'ultima produzione in cui il famoso attore ha preso parte a serie TV come Anji Mits 7D, e Dark è stata Mr. False. Gianni Amman, che dopo il suo ultimo progetto ha deciso di espandersi all'estero, ha accettato le offerte di serie TV di una casa di produzione italiana ha riscosso un incredibile interesse all'estero dopo essere apparso nelle serie televisive italiane che Dio ci aiuti e viola come il mare. Il comportamento e le azioni di Gianni Amman, ammirato dalle donne nella maggior parte dei paesi che ha visitato al di fuori della Turchia, hanno continuato a creare polemiche. Gianni Amman, arrivato a Istanbul con sua madre nelle ultime settimane, era accompagnato da una guardia del corpo e il suo atteggiamento duro nei confronti dei giornalisti ha suscitato reazioni. Aman, che ha rilasciato una dichiarazione scritta dopo essere stato al centro delle reazioni, ha iniziato il suo discorso dicendo, le mie guardie del corpo e io abbiamo un viaggio tranquillo a Istanbul, come sai, Gianni Aman. Questa affermazione di Gianni Aman mostra un atteggiamento molto chiaro e determinato. Afferma di essere disturbato dal fatto che la sua vita privata sia costantemente menzionata dai media e costantemente seguita dalle telecamere. Afferma di sentire la pressione di essere costantemente sotto i riflettori, soprattutto come qualcuno conosciuto come la Stella d'Italia. Nella sua dichiarazione sottolinea il suo desiderio di proteggere il suo spazio privato e la sua pace. Afferma che oltre ai media che lo seguono costantemente e lo disturbano, questa situazione impedisce addirittura alle persone di vivere una vita normale. Afferma molto chiaramente che d'ora in poi non parlerà ai media e non rilascerà dichiarazioni a meno che non lo riterrà necessario per proteggere la sua vita privata. Sottolinea che non si piegherà alle aspettative dei media e della società, dando priorità alla propria pace e felicità. Con questa affermazione, Gianni Gianniaman traccia i propri confini e determina il suo rapporto con i media. Esprime chiaramente il suo disagio per il fatto che la sua vita privata sia costantemente all'ordine del giorno dei tabloid e della sua reazione a questa situazione. Il famoso nome, che ha allontanato le persone da se stessa con il suo atteggiamento duro in Turchia, ha trascorso l'8 marzo, giornata internazionale della donna, con donne in Portogallo. Naturalmente si è parlato molto quando Gianni Amman, che ha fatto un tour di beneficenza per conto dell'associazione da lui fondata, Gianni Amman for Children, ha preso un cesto e ha distribuito fiori alle donne una per una. Il disagio di Gianni Mann nell'essere sotto costante sorveglianza da parte dei media e delle telecamere può essere visto come una reazione al fatto che la sua vita privata viene costantemente portata all'ordine del giorno dei tabloid. Innanzitutto, dicendo, sai, hai tolto le telecamere e hai smesso di filmarmi, afferma che c'era un certo accordo in anticipo e che questo accordo è stato violato. Sottolinea che è conosciuto come la stella d'Italia e che per questo non necessita di un monitoraggio costante da parte delle telecamere e che la sua vita privata è stata violata. Poi dichiara la sua determinazione a interrompere in futuro i contatti con i media, dicendo, d'ora in poi non parlerò più. Esprime chiaramente la sua decisione di interrompere i suoi rapporti con i media e di proteggere la sua vita privata. Ciò potrebbe essere interpretato come una richiesta di rispetto della sua privacy. Gianni Amman afferma inoltre che i media accusano costantemente lui e le persone intorno a lui di creare incidenti. Non ho una notte movimentata. L'unico evento siete voi, siete voi che mi disturbate. Dice, affermando che i media disturbano la sua pace facendo notizie lontane dalla realtà e creando un'agenda inutilmente. Infine afferma che la sua vita privata è tranquilla e che questa pace è disturbata dai media. «Sono molto felice e sereno nel mio ambiente familiare», dice, aggiungendo che mantiene la sua pace interiore nonostante la tensione creata dai media, e nonostante questa situazione, i media cercano ancora di disturbare la sua pace. Questa affermazione riflette la chiara posizione di Gianni Aman contro il costante monitoraggio dei media e l'inclusione della sua vita privata nell'agenda dei tabloid, e contro il suo tracciare i propri confini. Questa situazione fornisce un esempio interessante di come Gianni Aman viene percepito in Turchia e all'estero. Gianni Amann, ampiamente conosciuto e seguito dai media e dal pubblico in Turchia, potrebbe essere accolto con un'identità diversa all'estero. Potrebbe sentirsi più a suo agio in Italia, dove si è stabilito, concentrandosi sulla sua carriera e vivendo meno sotto l'attenzione dei media. Tuttavia, quando arriva in Turchia, viene accolto con grande interesse e attenzione che in alcuni casi può sembrare artificiosa o insincera. Ad esempio, comportamenti come la distribuzione di fiori possono essere percepiti come innaturali dai media e dal pubblico. Ciò potrebbe essere dovuto alla popolarità di Gianni Amani in Turchia e al fatto che sente di dover stare più attento in alcune delle sue azioni a causa del suo costante monitoraggio da parte dei media. Pertanto, potrebbero sorgere differenze tra il comportamento di Gianni Aman in Turchia e all'estero a seconda delle differenze culturali e delle aspettative dei media e della società. Anche se all'estero si sente più libero attirando meno attenzione e vivendo una vita più tranquilla, potrebbe dover creare un'immagine diversa sotto la pressione della sua popolarità in Turchia. Questa situazione è un esempio importante di come una persona viene percepita in diversi ambienti e di come viene interpretato il suo comportamento. Si afferma che esiste una differenza significativa tra il comportamento di Gianni Amman in Turchia e all'estero e questa situazione è stata criticata. In particolare, Gianni Amman, che ha suscitato grande interesse da parte dei media e del pubblico in Turchia, si distingue per criticare il fatto che il suo comportamento sia considerato artificiale o falso quando visita la Turchia. Secondo questa interpretazione, a causa della popolarità di Gianni Aman e dell'attenzione dei media in Turchia, c'è la percezione che il suo comportamento sia diventato innaturale e quindi non sincero.